Ciao, scusate che abbiamo già iniziato, se vedete vai nell'inventario un attimo Allora, nell'inventario abbiamo queste tre cose Quattro Cinque Prenditi Vabbè Io sono a fare di sports Mettete mi piace, mettete like, mettete di tutto Mettete la sigla Vabbè, ormai è di là al telefono Scusate per la sigla, mi sono dimenticato Ma inizieremo domani o dopo domani a metterla, dobbiamo metterla un po' a posto C'è una cesta e c'è un nemico Parla un po' Ale, solo oggi non parli, ora Sì, sì, sono stressuto Per un po' la situazione perché sono stanco morto di aver fatto dieci video che duravano quattro minuti Spero che vi piacciono i video E poi abbiamo fatto tanti video dove non abbiamo per sbaglio registrato Anche Quindi sono stanco come un cane Quindi abbiamo dovuto rifarli da capo un po' alle identici Stessa città, stesso luogo, stesso pubblico Stessi là, stessi kill No, i kill sono andati un po' male e ho fatto una kill in meno Vabbè, però La c'è... La revolvi? La volevi fregare ma alla fine Vabbè, a fregare, me la prendo io Però i colpi se li ha presi lui Dopo la faccio io una partita Sì Ho trovato i colpi Piateli Buttati tutto, anche l'altro grande Lo come, dai, vampa Ma non è un vampa E come si chiama? Ehm... Fucine a cappa Non gli piaceva quella vampa Scusate, ho sbagliato il nome Non so neanche cos'è la vampa E i tre colpi E i tre colpi C'è un robot Il corpo e i tre colpi C'è un robot, forse c'è un robot Sì C'è un robot Ehm... Non l'hai mozzato tu Attendo che non ti cecchino Non ti prendi? No Meglio Vabbè, dai Per non sprecare Per lasciare le nemici Scrivete nei commenti ogni cosa che pensate del video Diteci se... Ancora dimmi Perché non so se sei iscritto qualcun altro Però... Ditemi... Diteci Diteci Se vi piace il video Non so se la sigla che vi non ho fatto ascoltare vi piace E dovete guardarla E me... Iscrivetevi Mettete mi piace Condividetela E... E... Come si chiama Visualizzazioni Il mio cugino forse è la prima volta che usa il robot Scrivete che lo usa bene o male Dovete scriverlo Usalo bene Deve di trovare sto robot Ci vedono le cose che vogliono Quelli che ti danno armi Ma mi sa che non è... Dovrebbero toglierlo al robot Anche se a qualcuno gli piace però Deve di trovare Tu usi i piedi Perché? Non so se non usi Usi i piedi Ale Cammina Lui spara Basta Non lo voglio usare sta merda Non lo scherco Secondo me Deve di avere O lo continuo O tolgono Una cosa che Esplode Un colpo? Che prendi la mongolfiera Ale è veloce però Devo mettere E infatti Ma bu Tanto Tanto è di tutto Che culo che ha avuto Quello cretino Oh merda Oh merda Alfei piati i cosi Ale No questa Mi piace Guarda quanto scelde i cieli Piati quello da sei E scusa E scusa Mi è rubato lo Moscare Lo Scuar E' amico Deve di trovare lo stesso Dovrebbe scoppiare Dovrebbe scoppiare Eh c'è un altro Pandirobot Scusate che Ce l'avevo basso Toccoso esplode Toccoso esplode E' visto E tra un po' Ci compriremo Gli accessori Per la forza Sempre il 26 Sempre il 26 Tutto il 26 O il 27 Sì perché Come hai detto Oltre il 20 E al 26 Massimo 30 Credo Verso settembre Ecco Ma Che cavolo C'è ma Questa gente Oh Tu devi prendere Quei cosi là Che ti davano la vita Ma io E' schifo E' pochissima vita Puoi rispondare ancora Ma questo cos'è Eri sa squadra Io so Eri sa Ho fattuto Com'è detta Eri sa Eri sa Eri sa La partita è già iniziata da un botto Non è una bocca mai sta roba Wiggy Wiggy Squire Mettiti il coso che ti dà la vita Che ne hai 29 Un'ora Solo 9 ne vado E il punk è brutto questo Ma cosa? Quando, dove, come e perché? Io sono più bravo di solo che ieri sta squadra Non capisco perché Non so